Non la prima con le ruspe. Non è poi la fine del mondo. Ma con una macchina, non è facile. È come guidare un'auto sportiva. Niente di più semplice. Oh Ren, tu cerca di stare calmo. Calmo, capirai? Io non l'ho mai guidata in vita mia, la ruspa. Ma che vuoi che sia? È facile, guarda. Questo è il cambio. Questo è il gas. Questi sono i freni. Appena partito metti subito la seconda. Ma non ti devi preoccupare Ren. Prima, seconda, terza e quarta. Metti la terza e una volta presa la società metti la quarta. Ok? Questo è il freno di emergenza. Se con questo manovri la parola... Ah, non fare che solo con la parola. Scommetto che si sta già cagando sotto e fra dieci secondi si ritira. Ehi! Ehi Chuck, sei sicuro che te la senti? Ma tu da che parte stai, tesoro? Hai fumato parecchio. Non mi dire che ho fumato troppo. Non ho detto che hai fumato troppo, ho detto che hai fumato parecchio. Beh, non mi dire neanche questo. Perché non vai a dire a quella specie di cravattino che qui si comincia, eh? Ren, ricordati che quella ha una paura pazzesca. Tu resisti, vedrai che vinci facile. E spero in Dio che si ritiri. Sì, altrimenti mi tocca spaccargli la faccia. In bocca al lupo, eh? Non è vero che me l'ha fatto fare. Ehi, Woody. Vieni qui, Woody. Senti, è mai morto qualcuno in una di queste sfide? Una volta sola. Ehi, Ren! Ehi, campione! Quando vedi volare questo, devi muovere le chiappe, capito? Vai, vai! Vai! Se c'è tutta! Ehi Chuck! Forza, Chuck! Forza, Chuck! Andiamo, Ren! Andiamo, Ren! Andiamo! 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 Adesso vediamo di che cosa sei fatto! Dai, fatti sotto, stronzo! Ah, ti so, di bella! Ah, ti so, di bella! Ancora! Ok, adesso scendi! Scendi! Ah, ah! Fagli vedere chi sei, appena! Toglia di salto! Escoletti, salta, coriglio! Rimettiti al segreto! Giri, non si, eh! Pronto stronzo! Salta! Aspetto! Consente! Al finito! Al finito, al finito! Al finito! Al finito! Al finito! Grazie per la visione!